Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui Il video mi ha fatto a farmi convincere a venire con lui